Ciao, benvenuto, sto scrivendo un nuovo arrangiamento dei Polices, Every Break You Take ti volevo far sentire come suona, nella descrizione poi troverai la tab ho cercato di semplificarlo e di usare comunque i colori e ti faccio sentire delle parti se sei nuovo puoi iscriverti al canale così riceverai una notifica sui nuovi video ti voglio far ascoltare come viene però sto in fase di di embrione è semplice come arrangiamento ma di effetto come tutti i miei è fluido a fase se vuole far è così è semplice come è semplice come va bene qua puoi fare fa quella il bridge e ritorna se ti è piaciuto puoi scaricarlo sul mio sito in seguito trovi la in tavolatura, sto scrivendo sto semplificando quello che esistono, esistono vari di arrangiamento lo sto semplificando, è veramente semplice ma efficace come i miei arrangiamento, come quelli di ragtime pure che ho fatto sono chi mi segue sa che si suonano con facilità ma sono efficaci se non l'hai fatto iscriviti al canale così ricevi notifiche quando pubblico nuovi video e ti saluto ti auguro buona musica ci sentiamo presto ciao da giambino grazie a tutti